Attento alla gelosia, signor mio, è un mostro dagli occhi verdi che si beffa della stessa carne dalla quale si inoltre Otello, il tuo luogo tenente, Michele Cassio, riconciliati con lui, presto Vada, moda, sorvegliala, signor, chi pervedere, ha ingannato suo padre, ingannerà anche te Michele Cassio, vada, otello, sorvegliala, signor, chi pervedere, ha ingannato suo padre Michele Cassio, è una puttana, Michele Cassio, è una puttana, Michele Cassio, sorvegliala, sei o più pervedere Michele Cassio, Michele Cassio Michele Cassio Michele Cassio Michele Cassio Michele Cassio Michele Cassio